small town with a very large imagination. Lay alone in his room with his radio on, looking for another station. And when the static from the mouthpiece gave way to the sound below, James Dean went out to Hollywood and put his picture in a picture show. Un cordiale benvenuto a tutti dal vostro Daniele Scarampi alla nostra consueta rubrica di cinema Cinemax, Odissea in 16 noni. Oggi ci occupiamo di uno dei grandi successi della DreamWorks, ovvero Kung Fu Panda. C'è un'unica strada che conduce alla felicità, la volontà, che non ha limiti se non quelli che le diamo, e per raggiungere qualsiasi traguardo non serve un ingrediente segreto, bensì la fiducia in noi stessi. Non si tratta, anche se lo sembrerebbe, di un prontuario Z da 4 soldi, bensì è l'ultimo messaggio che la mega produzione DreamWorks ci vuol dare tramite Kung Fu Panda. Infatti in Kung Fu Panda non ci sono soltanto animazione e computer grafica al solito incantevoli, ma anche un forte intento pedagogico ereditato da millenni di filosofia orientale. Una minestra riscaldata? Forse. Però nella storia del Panda Po, che da goffo spaghettaro diventa l'eroe dei suoi sogni e riesce a sconfiggere il perfido leopardo Tai Lung, l'antagonista di turno, c'è proprio la rivincita di un'intera generazione di inconsolabili indecisi e soprattutto di frustrati. Il cartoon della DreamWorks è prima di tutto, secondo me, un'opera popolare e immediata, ed è proprio la gioia di coloro che nell'infanzia hanno giocato almeno una volta davanti allo specchio ad impersonare Superman e che per troppo tempo sono rimasti vittime delle loro indecisioni e delle loro paure. Ecco che dopo Shrek, l'enorme successo di Shrek, la mega casa di produzione DreamWorks ci propone un eroe, o quantomeno un antieroe, o se vogliamo un eroe popolare alla portata di tutti, simpatico proprio nella sua semplicità, una storia probabilmente non campione di originalità, tuttavia mai banale e soprattutto chiaro omaggio al Kung Fu Movie degli anni 70. Per oggi è tutto, un cordiale arrivederci dal vostro Daniele Scarampi alla consueta rubrica di cinema Cinemax, Odissea in 16 noni. His room with his radio on, looking for another station. And when the static from the mouthpiece gave way to the sound below, James Dean went out to Hollywood and put his picture in a picture show.